Buongiorno, sono Sophie, la fondatrice della Escuela ESR Parigi et je voulais vous présenter, c'est plus simple de le faire en français, je voulais vous présenter Valeria qui est la cofondatrice de l'ESR Italia. Buongiorno, sono Valeria, come ha detto Sofia sono la cofondatrice della scuola in Italia e la mia idea è stata quella appunto di portare il concetto dell'École supérieure de Relooking in Italia per la prima volta. Alors pour vous parler un petit peu de l'histoire de l'école existe depuis 8 ans, donc aujourd'hui elle est diplômante d'un niveau RNCP niveau 2 et niveau 6 en Europe. Les valeurs qui sont importantes pour nous, c'est évidemment la qualité de l'enseignement, la solidité des techniques, mais il y a aussi tout un aspect humain qui fait partie du métier et qu'on a évidemment inculqué au sein de la formation. L'idée c'est que on travaille aussi bien sur nous, sur notre personnalité, pour pouvoir accompagner, aider les personnes à gagner en confiance et en estime d'elles. Alors Valeria, je pense que tout le monde se demande qu'est-ce qui t'a donné envie d'emmener le concept ESR en Italie? La ragione principale è che io stessa, quando ho dovuto scegliere una formazione per diventare consulente d'immagine, ho cercato a lungo. Ho cercato a lungo una scuola che mi desse una formazione solida, professionale, completa e un diploma di alto livello, e l'unica che ho trovato è stata l'ESR, e per cui ecco la ragione di volerla portare anche al pubblico italiano che fino ad oggi non ha potuto usufruire. Valeria, est-ce que tu peux nous en dire un petit peu plus sur la manière dont va être articulée la formation? Qu'est-ce qu'elle va contenir? La formazione è la più completa possibile, quindi si partirà dal coaching personale per arrivare fino allo stile, alla morfologia, all'analisi cromatica o armocromia, morfologia del viso, del corpo, stile femminile, maschile, acconciatura, make-up, è veramente completa, riguarda tutto l'ambito della consulenza d'immagine e il suo punto forte è che si concentra molto sullo sviluppo della persona, sull'aspetto di coaching et sur la valorisation di sé. Valeria, est-ce que tu peux nous dire comment va s'articuler la formation? Anche dal punto di vista della metodologia e del corso è veramente innovativo e si tratta di una novità per il mercato italiano. Infatti tutti i corsi saranno disponibili in modalità e-learning, quindi saranno disponibili su una piattaforma digitale. Oltre a questi si aggiungono dei corsi in presenza, quindi tenuti dal vivo dai nostri insegnanti, e l'esame finale che verrà fatto ovviamente in presenza su 2 giorni tendenzialmente. Questi corsi dal vivo e l'esame finale saranno itineranti in Italia nelle principali città per dare la possibilità a tutto il pubblico italiano di partecipare. Comment vont s'articuler chaque cours? I corsi in modalità e-learning saranno strutturati tutti dello stesso modo, quindi ci sarà una breve introduzione in formato video al quale seguirà un video o dell'insegnante o sotto forma di PowerPoint che permetteranno di assimilare meglio i concetti e di ricordarli. A questi si aggiungeranno degli esercizi e delle domande finali e ovviamente il book di formazione, il libro di testo. Valérie, est-ce que tu peux nous dire quelles sont les grandes forces de l'ESR? Sicuramente il fatto che sia una formazione veramente completa, che tocca tutto l'ambito della consulenza d'immagine, ma va anche oltre, perché mette molto l'accento sulla parte di coaching e di sviluppo personale. Un altro punto forte è sicuramente il suo diploma, quello di più alto livello ad oggi disponibile nell'ambito della consulenza d'immagine, quindi un livello 6 europeo, ed è l'unica scuola in Italia che dà la possibilità di ottenerlo. E sicuramente un punto di forza, l'ultimo ma non il meno importante, è che la scuola è una scuola internazionale, non si limita quindi al mercato e all'esperienza italiana, ma si avvale di una storia e di competenze internazionali. Soyez les bienvenus dans l'aventure ESR. Vi auguriamo il benvenuto nella nuova scuola ESR Italia.